Guglione, figlio di Guglione Siete fedeli al marcore? No, il papà andava forte quando erano 5 Seguirai le orme di papà? Siete fedeli al canale Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 5, 4, 3, 2, 1, vai! Piazza tutta a vista, 50, tutta a vista, 50, tieni sinistra per destra 2 lunga più, destra 2 lunga più, 80, 2 lunga più, 80, occhio. Alla casa sinistra 2 meno, alla casa sinistra 2 meno, 2 meno, per subito a destra 3 meno, destra 3 meno, subito, 50, al dosso tieni destra, scende e scivola, molta attenzione, sinistra 2 lunga lunga, lunga lunga, occhio. 80 a vista sconnessi, 80 a vista sconnessi, al palo tieni centro per sinistra 3 meno, sconnessa non tagliare, sinistra 3 meno, sconnessa non tagliare, 100 sconnessi, al bivio. In ritardo a destra 3 più sconnessa, 80 sconnessi, 80 sconnessi, tieni sinistra per destra 4 lunga, 30, destra 4 lunga, 30. Alle canne sacrifica destra 3 per subito, molta attenzione, cambio strada destra al bivio, cambio strada destra al bivio, sacrifica. 100, 100, piega destra in sinistra 3, piega destra in sinistra 3, per subito destra 3 lunga non tagliare, subito destra 3 lunga non tagliare, in sinistra 3 lunga, occhio, sinistra 3 lunga, 20, sinistra 4, sinistra 4 per destra 4, 20. agli alberi destra 3 meno meno, in dosso non tagliare, occhio sporca, 3 meno meno, in dosso non tagliare, per sinistra 3 più, in destra 4, sinistra 3 più, in destra 4, piega destra 50 sul dosso, per piega sinistra, per subito sinistra 3 più, subito sinistra 3 più, piega sinistra per subito sinistra 3 più, Dosso, tieni centro Dosso, tieni centro 50 50 Alle sbarre ritarda, sinistra 3 Per subito destra 5 lunga Sinistra 3 per subito destra 5 lunga Molta attenzione alla casa, cambio strada destro Cambio strada destro, 50 Sinistra 6 lunga lunga Sinistra 6 lunga lunga, vai Attenzione alla casa, piega destra, costrettoia Piega destra, costrettoia Subito allo specchio, destra 4 30, destra 4, 30 Altra lì c'è destra 3 meno meno Occhio, molta attenzione, strettoia Attenzione alla staccata, fai attenzione alla staccata Per cambio strada sinistro Occhio, cambio strada sinistro Piega sinistra 30 Ritarda destra 2 lunga Ritarda destra 2 lunga Vai tranquillo, destra 2 lunga, ritarda Per ritarda destra 2, tieni Piazza a vista Entrata sinistra, inversione destra Scende 50, molta attenzione Molta attenzione Sinistra 2 meno meno Occhio, per subito destra 2 In sinistra 2 più Destra 2 in sinistra 2 più Per piega destra vai 150, sconnessi in piazza 150, molta attenzione Al cartello ritarda Sinistra 2 meno meno Sinistra 2 meno meno Al cartello, occhio Per piega destra 30, 30 al ponte Sconnesso Sale in sinistra sporca Sale in sinistra sporca Occhio qui Sinistra sporca Occhio Per destra 3 sporca Destra 3 sporca Subito sinistra 3 meno Sale per destra 3 lunga Sinistra 3 lunga 50, piega sinistra vai Molta attenzione Al dosso Tieni sinistra Per subito destra 2 meno meno 2 meno meno Diventa cambio strada destro Cambio strada destro Esce in piega sinistra Piega sinistra Per destra 3 lunga Tieni sporca Scivola Sporca scivola Al bivio cambio strada Sinistro 30 30 Al muro ritarda destra 3 Ritarda destra 3 al muro Per subito sinistra 2 lunga lunga Subito sinistra 2 lunga lunga Occhio che è lunga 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 30 Alla casa destra 2 Vai tranquillo Alla casa destra 2 meno meno Scende non tagliare Occhio Occhio 50 30 Al muro destra 3 tieni 3 tieni Tossata In sinistra 3 lunga Per subito destra 3 meno 3 meno Alla casa piega sinistra vai 100 Piega sinistra vai 100 Occhio Al dosso piega destra 20 Piega destra 20 Attenzione agli alberi Sinistra 3 Occhio Sinistra 3 50 Al dosso piega destra Per subito piega sinistra Scende In destra 3 non tagliare Scende in destra 3 non tagliare 50 Al muro sacrifica destra 3 lunga Sacrifica destra 3 lunga Per subito attenzione alla casa Sinistra 3 meno meno scende 3 meno meno scende 20 Alle pietre destra 3 lunga 20 Al dosso Molta attenzione sporco Piega destra Scende 50 Sporco sconnesso Molta attenzione al muro Piega sinistra Per destra 2 non tagliare 100 Sconnessi e sporchi 100 Sconnessi e sporchi Tieni centro per sinistra 2 Sinistra 2 Per subito destra 2 più non tagliare Destra 2 più non tagliare 100 Sinistri Occhio che è tutto sporco Occhio tutto sporco 100 sinistri Al muro sinistra 3 meno non tagliare Sinistra 3 meno non tagliare 30 Piega sinistra Rail Tieni centro per destra 3 non tagliare Tieni centro per destra 3 non tagliare 50 sinistri Occhio destra 3 non tagliare Scivola 50 sinistri Alla siepe Sinistra 2 più sporca stringe Sporca stringe Occhio che è sporco 20 Piega sinistra Alla bene Sinistra 3 meno meno 3 meno meno Per subito scende destra 3 lunga molto sporca Occhio qui che è sporco Scivola In sinistra 3 lunga sporca Sinistra 3 lunga sporca Per piega destra Molta attenzione al pallo Ritarda Sinistra 2 meno non tagliare Scende 2 meno non tagliare Scende 20 Sale in sinistra 3 lunga Tieni Sale in sinistra 3 lunga Tieni Per destra 3 molto sporca Occhio Destra 3 molto sporca Per subito sinistra 3 lunga Subito sinistra 3 lunga Scende venti in destra 3 meno lunga, scende 20, in destra 3 meno lunga, 3 meno lunga, per piega destra, alla casa sinistra 3 dossata, 50 sale, 50 sale, sinistra 3 più, per destra 3 più, occhio scivola, per destra 3 più, al dosso, destra 6 lunga lunga, molta tensione scende, destra 6 lunga lunga, molta tensione scende, in sinistra 3 meno lunga diventa 2 molto sporca, 3 meno lunga diventa 2, attenzione molto sporca, occhio che scivola molto sporca, 30, agli alberi destra 2 lunga più, molta tensione sporca, scende in destra 3, scende in destra 3, 30, piega destra, attenzione sinistra 3 lunga lunga sporca, sinistra 3 lunga lunga sporca, occhio qui, al palo destra 3 più sale, 3 lunga lunga sporca, al palo destra 3 più sale, in sinistra 3 lunga lunga, chiude alla fine, occhio lunga lunga, chiude alla fine, sinistra 3, attenzione sconnesso, 50, attenzione sconnesso, 50, al traliccio sinistra 3 meno sconnessa, 80, 3 meno sconnessa, 80, piega sinistra per piega destra, intieni sinistra per cambio strada, destra sale, cambio strada destra sale, destra sale, vai 200, al cartello ritarda sinistra 4 più, ritarda sinistra 4 più, occhio che scivola molto, 4 più, scivola, occhio, 100, agli alberi piega destra, 150, al cartello tieni sinistra per molta attenzione, cambio strada destra, scende non tagliare, scende non tagliare, occhio, scende non tagliare, 50 sconnesso, 50 sconnessa, al cimitero sinistra 2 meno meno, sconnessa in entrata, 30, sconnessa in entrata, occhio, al traliccio sinistra 5 lunga lunga sconnessa, per supero destra 2 lunga sporca al muro, destra 2 lunga sporca al muro, occhio sporca, 20, al cancello sconnesso per sinistra 2 più, lunga sale, sinistra 2 più lunga sale, piega destra, 2 più lunga sale, piega destra, per sinistra 3 lunga sinistra 3 lunga 30 all'uniamo molta attenzione tieni destra per subito sinistra 2 meno meno scende sinistra 2 meno meno scende occhio che scivola al palo destra 2 lunga chiude alla fine non tagliare destra 2 lunga chiude alla fine non tagliare molto sconnesso attenzione da qui tutto sporco in sinistra 2 per destra 2 da qui tutto sporco in sinistra 2 per destra 2, occhio che scifola molto sinistra 2 per destra 2, in sinistra 2, 20 Finerel, sinistra 3 lunga sconnessa, 3 lunga sconnessa, vai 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 3 lunga sconnessa, 30, piega sinistra, piega sinistra per subito molta attenzione, ritarda destra 3 lunga occhio qui che è addossata e scivola, scivola molto 50 sconnesso, Albivio, destra 2 lunga lunga sporca 2 lunga lunga sporca, 50 sconnessi 3 lunga lunga, 3 lunga lunga, Albosco 100 a tagliare Albosco 100 a tagliare, Albosco 100 a tagliare, molto sporco molto sporco vai sinistra, destra, sinistra, destra, sinistra, sinistra 3 lunga sinistra 3 lunga, 50, piega destra, per piega sinistra Agli alberi, attenzione, destra 3 meno sporca, 3 meno sporca occhio, 30, 3 meno sporca, occhio, 30, scende in piega destra al terrapieno, sinistra 4 lunga lunga, sinistra 4 lunga lunga 30 scende, sinistra 3 sconnessa, sinistra 3 sconnessa per subito a destra 3 meno, non tagliare, 3 sconnessa subito a destra 3 meno, non tagliare, 80 sconnessi al bianco, sinistra 3 meno, sinistra 3 meno, occhio, 3 meno, 50 molta attenzione all'albero, tieni destra per cambio strada in sinistra, sporco scivola, occhio, sporco e scivola all'albero destra 3 meno meno, per subito a sinistra 2 meno meno, non tagliare subito a sinistra 2 meno meno, non tagliare, 30 al palo destra 2 meno meno, molto sporco, molto sporco subito a sinistra 2, sporco, cambio strada, occhio, chiude, scivola scivola, 30, sinistra 3, scende, molta attenzione, destra 3, meno meno, molto sporco, occhio, scivola e scende, sale in sinistra 350, all'albero, molta attenzione, destra 2, meno meno, molto sporca, occhio, molto sporca 50, scende, tieni destra, molta attenzione, sinistra 2, meno meno, scivola, occhio qui eh, occhio, meno meno, scivola 2, 80, attenzione, destra 3, meno meno, scivola, scende, destra 3, meno meno, scivola, scende, occhio 50, piega a sinistra, per subito, destra 2, meno meno, sporca, 2, meno meno, sporca, 50, agli alberi, molta attenzione sinistra 2, meno meno, sporca, scivola, non tagliare, per destra 2, meno sporca, occhio che scivola, destra 2, meno sporca in piega sinistra, per destra 3, più sale, 30, 30, sinistra 2, meno meno, scivola, 30, 2, meno meno, scivola, 30 agli alberi, molta attenzione, ritarda, destra 2, meno, destra 2, meno, per subito sinistra 3, meno, scende, sporca, occhio, tutto sporco scende, sporca, non tagliare, 20, sale in sinistra 3, lunga, scivola, scende, sale in sinistra 3, lunga, scivola, scende per destra 3, meno meno, sporca, destra 3, meno meno sporca, piega a destra all'albero, molta attenzione, destra 2, meno meno, meno meno, molta attenzione, sporca scende, sporca scende, 80, molta attenzione, piega destra, sporca e bagnata, piega destra, sporca e bagnata, subito molta attenzione, sinistra 2, meno meno, sai tranquillo, 2, meno meno, vai, vai un po' di più, sale, destra, attenzione tutto sporco, per destra 2, meno meno, non tagliare, non tagliare 2, meno meno, in sinistra e 3 lunga, non tagliare, al dosso piega destra, piega destra, per subito sinistra 3 scende, 3 scende, 3 scende, attenzione, ritarda destra 2, sporca, subito sinistra 3 lunga, 3 lunga, 100, sporco e sconnesso, sporco e sconnesso, piega destra vai, piega destra vai, vai fino in fondo, vai fino in fondo, alla casa sinistra tremmeno meno